mai Puccini non ha finito Turandot, che è un argomento che ha bruciato tanti compositori, perché non per niente ci sono state illustri persone che hanno fatto lo stesso pensiero. E quando mi fu richiesto da Opera Festival di fare un altro finale, beh, io confesso mi sono buttato con entusiasmo. Oggi ripenso a tutto questo lavoro dopo 6 anni e ne faccio una riflessione particolare. Che cos'è che ha affermato Puccini? Perché lui aveva tutto in mano. Tutto il materiale. C'era qualche cosa. Adesso un attimo indietro. Pensiamo ai vari personaggi. Quando lui scrive un'opera si immedesima nel personaggio. Quindi il Rodolfo, la poesia di Rodolfo, la passione di Degreux è diversa. L'ardore sensuale di Luigi nel Tamarro è diverso. Sono 3 uomini completamente diversi. E quindi in questo momento lui deve essere Calaf. Ecco il problema. Gli viene proposto, dopo tante opere, questa Cina, bella, lussureggiante, piena di colori, di tante cose, veramente affascina l'idea. Sì, vado. Il testo è già pronto, questa favola interessante. In fin dei conti, l'amore è forte, l'amore sa vincere anche una figura come Turandot. Bella. E ci mette con entusiasmo. E infatti noi già notiamo l'apertura del sipario di Turandot, che sta usando delle armonie più audaci, molto più violente che non Manon Lescaut, che era praticamente la trasformazione di un quartetto. Di Bohème, che il tema fin dei conti l'aveva preso da un ricordo giovanile. Qui non parla di è un'altra figura. Bene, ok. E la favola di Gozzi, logicamente affascinante come idea. Ma c'è entrato, volente o nolente, un'altra creatura. E questa creatura è una schiava, una piccola cosa, piccola. Liu. Ma Liu è un'anima più vicina a Puccini, con anche, mettiamoci pure dei ricordi personali, ma logicamente Liu è più l'anima di Puccini. Ma andiamo avanti, vediamo già nel secondo atto che Puccini non la considera quasi niente, una parola, e va avanti con questo amore per Turandot. Ma che amore è? L'amore di Calaf per Turandot, che cos'è? Che tipo di amore è? Esatto, che tipo d'amore?
o c'è dietro logicamente l'orgoglio di vincere una scommessa, vincere anche un trono, perché logicamente dopo di questo lui potrebbe benissimo assurgere al compagno di Turandot come re di questa. Quindi c'è questo. Ma andando avanti, Liu offre la sua vita per salvarlo da un'eventuale sconfitta nell'altro enigma che lui ha posto a Turandot. C'è una differenza fra l'area di Turandot e l'area di Liu, c'è una grande differenza. Allora viene spontaneo in me il pensiero: come può Calaf, o in questo momento Puccini, che si è, diciamo, immedesimato nella figura di Calaf, come ha fatto per le altre opere, come fa a innamorarsi di quella donna, di quella Turandot, che ha mandato a morte 27 persone, con tutto quello che hanno raccontato praticamente. Ecco, c'è qualche cosa che non torna più. Non torna. Non si può amare una donna così. No, c'è qualcosa che non torna. I seni, i tuoi di ciglio, lui parla con lei come per parlare con una creatura semplice, non come una cosa presuntuosa. C'è qualche cosa che... Ecco, questo per me è il tormento di Puccini. Non sente l'amore, cioè non sente come l'amore suo può trasformare quella tigre in una donna innamorata. Questo è il problema. Ed è tutto lì. È lì. Il cerchio non si chiude. E infatti io in questo opuscolo che ho voluto scrivere su questo argomento, e che poi non ho lasciato ancora andare, non lo so se andrà, è questo: se fosse balenata a Puccini l'idea di un diverso finale, lo avrebbe accettato o no? Questo. Perché quello lì, ormai io sento, almeno nei suoi panni, è lontano, lontano. Ormai non può essere. Questo il nome suo è amore. Ma è un finale più da romanzo rosa. Se vogliamo, certo. Che non è. Questo per me è il tormento di Puccini. E quello che io ho pensato, l'ho pensato, poi adesso, ripeto, non ne voglio più parlare perché mi sento logicamente troppo inferiore alla grandezza di Puccini, ma ho pensato un finale diverso. Non lo so, i posteri, non mi interessa più. Io voglio salvare i Puccini che conosco.